Benvenuti amici, io sono Salpimpos, oggi torniamo su Brawl Stars Partiamo a razzo con la nuova stagione ragazzi Stagione che offre un nuovo brawler, ovviamente quando arriviamo alla soglia 30 Ovvero Feng, che comunque possiamo provare in anteprima Feng ha un calcio al dir poco letale Con l'attacco base ne tira uno talmente potente da fargli volare via la scarpa Mentre con la super ne sfera un altro che gli permette di colpire bersagli multipli Purché siano vicini tra loro, è fighissimo, proviamolo, proviamolo Ragazzi supportate sempre se il canale mi piace, mi raccomando Fate esplodere i pollicioni in su, vediamo un po' Feng Feng come ti comporti? Allora intanto lancia la scarpa Quindi attacco Allora attacco diciamo ravvicinato, però la scarpa va... No vabbè, ce lo tocca ma non fa danno Nel senso che più siamo lontani meno danni facciamo 3.50, mi avvicino un po', 3.50 3.50, sempre 3.50 Eh infatti da vicino 1.400 Mentre da lontano colpiamo lo stesso, però facciamo molti meno danni Guardate qua Mentre da vicino shottiamo mezzomondo, 1.400 danni Mentre con la super dobbiamo avere più nemici possibili accanto E vi... no vabbè No vabbè, fighissimo sto brawler ragazzi Super carica e carica immediatamente Adesso non so perché lo sto provando, ma super carica istantanea proprio Istantanea, ovviamente, probabilmente perché lo stiamo provando Però dico in certe modalità secondo me Feng potrebbe dire la sua Mentre sui singoli nemici ovviamente facciamo sempre gli stessi danni 1.400 è da vicino, da lontano 3.50 E la super utilizzata sul singolo nemico non fa praticamente nulla Nel senso che gli facciamo sempre lo stesso danno Vediamo Sempre 1.200 Mentre se abbiamo nemici, quindi più nemici adiacenti Facciamo 1.200 per ogni nemico Quindi da utilizzare in modalità dove ci sono nemici è come se non ci fosse un domani Vabbè, noi intanto, oggi, abbiamo intanto la cassa gratuita da aprirci Nel senso la prima cassa, della prima soglia Cassa enorme, e vabbè, meglio di niente Vediamo, vediamo, vediamo Partiamo a razzo con questa nuova stagione 52 monete 9 belle Niente sballuccichi 12 esce E bentinita Ok Poi Al negozio Che cosa c'è? Domanda A parte le skin Mischia lunare 7 di skin Bellissime Soprattutto questa Questa invece un casino Skin della mischia lunare Dov'era? Questo è orribile Poi Eh, questo Questa è bellissima Il tigro Il tigro è bellissimo Mi piace un casino il tigro Ok Cassa gratuita Vabbè, apriamola Apriamola Eh, 16 monete 5 berrile Fichi secchi Ok Basta così Allora, intanto riscuotiamo oggettoni gratuiti Poi Missioncine Che abbiamo di bello Allora Gelindo Causa 60.000 punti In raffagemme Sconfigge 15 nemici In rapina Che facciamo allora? C'è Griff Giochiamo con Griff Ho riprisso 80.000 punti Salute Con Pam Gioca con Pam Allora Pam Posso potenziarti? No Allora, meglio così Poi dove giochiamo? A raffagemme Oppure rapina No, a raffagemme Così ci facciamo questa giornaliera Forza E si parte ragazzi Prima partita Di questa decima stagione Siamo arrivati già a 10 stagioni Di Brawl Stars Fantastic Fantastic Allora amici Non ci andate a morire Come sempre Mi raccomando Mi raccomando Adesso io campo qua Però qualcuno Qualcuno lo shottiamo Anche se campariamo Sono morti tutti Ovviamente gli avversari Per una volta muoiono gli avversari Attenzione che Ems mi fa il sederino Ems mi fa il sederino Via Curiamo Curiamo Devo ripristinare 80.000 punti salute Eppure Ripristinami Ripristinatemi amici Vai che il tic Ci va a morire Non l'ho preso Ma non l'ho preso Tic Devi morire Allora Tissù Allora Tissù Un po' di mira Nella vita Ok Ok Vai amici Che vi curo Pocio Curami Che devo ripristinare 80.000 punti salute Vai Shottiamo con la Ems Ok Tic Amici Amici Pocio Tu dovresti curare Nella vita Com'è che sono già in vantaggio Gli altri Ma sono morti 80 volte Com'è Amici Curami Pocio Curami Ti difendo io Pocino Tranquillo Tranquillo Tutto mio Tutto mio Tutto mio 8 gemme a me Mi proteggo dalla distanza Perché non mi posso avvicinare E ho paura di perderle Ste gemmine qua Ho paura di perderle Quindi Proteggetemi Voi state davanti Voi dovete stare davanti L'ho capito Non lo capite Dovete proteggermi Dovete proteggere Univis Dovete E sono anche il migliore Grande Proprio fatta Fatta perfect Allora Abbiamo ripristinato 19.000 salute C'è niente E quindi giochiamo Ancora Forza Andiamo alla seconda partita Di questa nuova stagione Diecima stagione Seconda partita Di qua Alla fine del video Ripeterò Tipo Quinta partita Di questa decima stagione Allora Per favore Moriteci Che io devo ripristinarmi La salute qua Bombardì Fatti gli affaraci tuoi Fatemi un po' di danno pure Che io mi devo curare Altrimenti Mi faccio Autolesionismo Mi faccio danno da solo Pammina lì sopra Attenzione Attenzione Che qualche danno Lo facciamo Attenzione al tremino La finite Di romper Di rompe le scatoline Fatemi anche un po' di danno Nel dubbio No Ve ne state accopacciati lì Con mammina Io mi curo Io mi curo Bombardì Non bombardare Bombardì Bombardì Attenzione Attenzione Bombardì Mi sciotta Il trenino Il trenino in faccia Ho preso Ho preso il trenino in faccia Proprio Mi ha fatto il lifting In tutti i sensi Attenzione amici Io ci sono morto stupidamente Ci sono morto stupidamente Perché volevo far danno Nel senso volevo prendere danno Per poi curarmi Però Dico Non ha funzionato la strategia Qui c'è qualcuno Camperato Infatti Infatti L'avevo vista qualcuno Io mi devo curare Poccio Dovresti curare Pocino Io la super Non la utilizzo La super La Il gadget Via che il trenino in faccia Prendo nuovamente Attenzione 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 Eh amici Non ci morite Per favore Guarda lì come si è salvato Muorici Grande così Grande così Grazie Grazie Pocino Sciottiamo il bombardino Via Via Trenino Trenino sulla schiena Scappo Scappo Me lo scappo Me lo scappo Trenino Liscio Aiuto Me lo vado Me lo vado Sto i trenini Sono una fregatura Attenzione Attenzione Appammina lì Ammazzatela Bravo Poccio Bravo Poccio Grandissimo I Pocci sono immortali Ok Seconda vittoria Di questa decima stagione Ok Abbiamo fatto 22.000 danni E insomma Ancora dobbiamo ripristinare Qua Il Poccio Se n'è andato E io devo giocare invece Ho bisogno di Poccio Perché mi deve curare Questo era un Pocciarotto Allora Eh niente Pocci noi ne abbiamo Mi culo da solo Tranquillo Non mi preoccupate Ce la faccio anche da solo Eh Applaudi Applaudi Eh eh Allora Ce la facciamo Non fate tanto le faccine Che poi c'è andato a morire Avanti Su E ci sto morendo Io con il trenino in faccia Sempre il trenino in faccia Prendo io Sempre Sti trenini Sti trenini Quanto li odio Avanti Su Che cos'è Questa malvagità Con i trenini Bullino Lo bullizziamo No Non lo bullizziamo Vabbè Allora mi proteggo qua Con la mia Con la mia super La finisci Orso Yogi Amici Perché ve ne state lì Come i coniglietti Non lo so Coniglietti bastonati Ve ne state lì Non attaccate Avete paura Non abbiate paura Tanto più di morire Non possiamo fare Tranquillo Io ho scioltato bull Però le gemme Non posso prenderle Se voi non avanzate Possiamo fare Fitti secchi Noi Però Eh ci provo Ci provo Ci provo Attenzione Attenzione Che me la funco Me la funco Me la funco Me la funco Eh fino a un certo punto Però Comunque loro sono Sono rimasti incastrati Nel nostro campo C'è morto bull Sì Prendete le gemme Allora Non rompete Forse veloce Bravo Bravo Sei me Riparati Riparati Io campero qua Io campero qua E vi sciolto Nozzo mondo Bullino Ti ho visto Bullizzato Passiamolo Attenzione al trenino Che c'è sempre a morire Col trenino Ok L'ho scioltato La principessa bitch Mori Nita Già hai fatto Bullino che mi bullizza Pre Meno male che non avevo gemme Allora Eh niente Questa la stiamo perdendo La stiamo perdendo Perché vedo che siamo Disorganizzati Come squadra Siamo molto disorganizzati Come squadra E tra l'altro Abbiamo trovato La squadra immortale Abbiamo trovato Una squadra immortale Anche questo C'è da dire Quindi sono stato Un po' sfortunati In questa partita Diciamo No diciamo Prima partita Di questa decima Stagione persa Grande così Direi di uscire Eh caos 60.000 punti danni Li abbiamo fatti Dove ripristinarmi Altri Insomma Un sacco Un sacco Un sacco Con pam Proviamo a cambiare modalità Perché questa ce la siamo fatta Quindi va bene così Possiamo riscuotere qualcosina Sì Il passo ovviamente non ce l'ho più Quindi la megacassa Non possiamo riscuoterla Non lo so però Se lo prenderò Per questa stagione Perché Fang Qua non è che mi attiri Poi così tanto Però non lo so La strada è lunga C'è da decidere Comunque missione Andiamo in rapina Andiamo a rapinare Con pam Forza Non lo so A voi vi piace Questo Fang Vi attira Fatemi sapere nei commenti Ragazzi Fatemi sapere Cosa ne pensate di Fang Andiamo a shottare La gente Oppure A farci shottare Dipende Dalla situazione Allora io Con pam Sì È Abbastanza fortina Ma Non la preferisco Dynamite Sto arrivando Sto arrivando Dynamite Non lisciare le super Che poi ci vai a morire Attenzione Quell'altro La difende Usa Perché non l'ha usata Perché non l'ha usata Eh dai Su Dov'è la mia squadra È lì Dov'è la mia squadra C'è un pizzo qua Amici Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Ok Insomma Un po' di danno Viene che ti assisto Anch'io ce l'ho Pam Sappi che ce l'ho Io però Però 44 contro uno solo Brava Brava Anita Colpisci Colpisci Affonda Tranquillo Questo lo sciottiamo E via Alla cassaforte Vai Rompiamogli tutto Rompiamogli mezzo mondo Un sacco di danno Gli abbiamo fatto Lì però Vai Dynamite Ma che ci fai Solo solo qua Che fai Te la fai a solo Faccia morire Allora da solo Scusa Ancora Eh qua non puoi fare niente Muori c'è basta Guarda quanti danni Che ha fatto Un singolo malefico Muori ci stecca Che devo far da Aia dolore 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 La facciamo La facciamo Vai Vai colpisci Colpisci Non muore stecca Guarda là Viene non riusciamo ad attaccare Stiamo scherzando Comunque siamo in vantaggio 17 Forza amici Concentratevi Ma avete paura Scusate Ma avete paura di attaccare Più di morirci Che volete fare Ce la dobbiamo rischiare Altrimenti quando attacchiamo Dai su Ma quelli che hanno paura Non avanzano Facciamo un po' di danno A sta cassaforte Anche se ci morite Tranquille Basta che attacchiamo Vai su Facciamo casino Vai L'un per cento Gli ho lasciato Guarda là Non abbiate Oh grande così Non abbiate paura In questa modalità Attaccate Chi se ne frega Avanti su Abbiamo vinto Giochiamo ancora Oggi ci facciamo Un sacco di partite Però direi che Va bene così Ci facciamo l'ultima Poi ci apriamo L'apribile E per oggi Direi che va bene così Forza amici Non abbiate paura Di attaccare Dobbiamo attaccare La cassaforte Tranquilli L'importante È attaccare Guarda lì Il camperone Dello schifo pure Niente Non l'ho sciotto Non ho sciotto Manco nita io Mi tuccia Va che mancava pochissimo Mi ha salvato Mi ha salvato Qui le Dove sta andando A funghi Non c'è andare Che non è stagione Non c'è andare Che non è stagione Amici Quando dita Guarda che mi sta andando Ma sta andando Ma i miei amici Sono andati su Vabbè io combatto con nita Nita C'hai rotto le scatole C'hai rotto le scatole Prendi Allora lì Prendi lo stack Oh Grande Che rottura Sta nita Vi ho fatto un bel po' Di danno Comunque Vabbè adesso Campero pure io Va Mette a campare Come una sciglia Vieni qua nita La camperatrice Devi morirci Devi morire Anche io ce l'ho Il tuo essere Ti attacco la cassaforte Insomma Pochissimi danni Però meglio che niente Attenzione che adesso Loro Contraattaccano Ovviamente Eccoli là Sono partiti all'attacco Che non hai più l'orso Yogi Ah ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha E mi stanna pure Ma io C'è la cassaforte Un po' libera Attenzione Vai attacca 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 che non ce la fa Non ce la fanno Stavano attaccando La nostra cassaforte Ma noi eravamo in vantaggio Beh Guarda lì quanto mi manca Mi manca pochissimo Giochiamo anche All'ultima All'ultima Io quando attacco a giocare Devo portare a termine la missione Allora Si va? Si può? Devo ripristinarmi Altri 15.000 punti salute Quindi facciamolo Facciamolo Vincere mi interessa relativamente Io devo ripristinarmi Ma come attaccano Devo ripristinarmi la salute Non mi prendi Faccia di velluto Mamma mia Eh Guarda qui quanto sto ripristinando Perché le nite si vedono troppo Ultimamente Vai Vai stecca Ti scorto io Vai che insieme Facciamo un sacco di danno Però Dico Vai vai Andiamo ad attaccare Non ti andare indietro Mi ha lasciato solo Mi ha lasciato solo Quell'orso io Che mi stanno lì Stanno facendo un sacco di danno Loro però Stanno facendo un sacco di danno Bullino No Chi è quello? Si è Bullino Guarda lì con quanta vita Se ne sta andando Con lo shalance Muoricci per favore Non è che ti senti A casa tua Eh Devi fare danno qua Stanno attaccando l'oro In una maniera Spropositata Proprio in una maniera Cioè Sono inarrestabili Completamente inarrestabili Vabbè chi se ne frega A me non interessa Curarmi Vai Scappate Ramoscellotti vaganti Ramoscellotti vaganti Ok Niente Non riusciamo ad avvicinarci Non so perché Non riusciamo ad avvicinarci Completamente Però io ripristino la salute Chi se ne frega Va bene così Ancora non abbiamo fatto Nemmeno un danno Loro attaccano Ecco Così si gioca in questa modalità Devi attaccare Attaccare in continuazione Non devi avere paura Di perdere Si deve attaccare Eh Però Direi che Va bene così Basta I punti li abbiamo ripristinati Direi che Va bene così Quindi Apriamo l'apribile Che cosa abbiamo Ad aprirci un po' di cosuccia Siamo all'6 Ok Niente di particolare Cassabrol Buzz Va bene così Semino Gemmine Cassa enorme 55 9 sendi 11 nita 12 8 bit Cassabrol 13 monete 5 Stu 5 bombardini Basta così Cassa enorme 56 monete 10 emz 10 pocio 12 rosa Fichi secchi 50 monete Va bene Stagione 10 L'anno della tigre Iniziata Ragazzi come sempre Supportate Lasciando un bel like E noi ci andiamo al prossimo video Iscrivetevi al canale Se siete iscritti Attivate la campanella E per oggi è tutto Al prossimo video Uressi 10 E A A A A A B